Ale ale ale, forza picchio! Ale ale ale, ale ale, ale ale, ale ale, forza picchio! Ale ale! Faffanculo, ancora, ancora! Faffanculo, ancora, ancora, faffanculo! Allora lo spazio della Serie C la lavorano! Ma com'è? A guarda! Eee! Oh, eee! Oh, eee! Oh, eee! Ancora, merda! Oh, eee! Ancora, merda! Oh! A due mesi sta a mariera, adesso di merda! Un gol vicino, vincita! Oh, oh! Oh, oh! Oh, oh, oh! Ah, ah, ah!